Quando si va a Pontida l'entusiasmo è sempre alto, è un momento di confronto anche con le altre province e con le altre regioni, comunque poi è un momento anche per noi per stare assieme, perché il viaggio in pullman verso Pontida è sempre un momento di grande convivialità. 46 pullman in partenza all'alba, 6.000 militanti dal Veneto a Pontida per il raduno che si dà l'obiettivo di mostrare la compattezza del partito intorno al segretario federale Matteo Salvini, su cui pende una richiesta di condanna di 6 anni per il caso Open Arms. Non è reato difendere i confini, la scritta sul palco: se l'edizione 2023 è stata quella delle spaccature, questa deve essere, almeno sulla carta, quella dell'unità. Noi siamo il partito che dopo Berlusconi persona probabilmente è stato più attaccato da tutto quanto un sistema giudiziario e anche informativo, perché qualsiasi cosa faccia la Lega non va mai bene. Il fatto che la Lega sia ancora un partito che con il sistema forse ha poco da spartire lo dimostrano anche queste cose. Il segretario trevigiano Coin respinge al mittente i mugugni per la presenza dell'europarlamentare Roberto Vannacci e del presidente ungherese Viktor Orbán. Chi è eletto è Paolo Di Vannacci, ha comunque un voto popolare. Non dimentichiamoci che ha preso 500.000 preferenze, oltre 500.000 preferenze a livello nazionale, e che qui in Veneto, nel collegio del nord-est, gli eletti per volontà popolare sono Cisinte Vannacci. Se qualcuno non andrà bene, se lo farà andare bene. Il padovano Roberto Marcato si fa andar bene i nazionalisti, Orbán e Vannacci per mera ragion di Stato. Ho poco a che spartire con Vannacci e con Orban, dopodiché mi rendo conto che c'è bisogno di alleanze a livello europeo per fare le cose. I militanti, la base, sono concentrati sull'obiettivo autonomia, sottolinea Marcato. Adesso siamo all'inizio di questo percorso, le resistenze sono tantissime e noi dobbiamo essere lì in tanti per rompere queste resistenze di una parte di paese che è assolutamente conservatrice. Nel mirino anche il Partito Democratico. Vanessa Camani, capogruppo in regione, ha accusato il presidente Luca Zaia di aver escluso il Consiglio dalla trattativa. Non abbiamo fatto nessuna trattativa e che comunque voglio anche ricordare che ho un mandato del Consiglio chiaro che mi dà mandato ad andare a fare le trattative, visto e considerato che comunque la legge Calderoli permette di chiedere una trattativa su 9 materie. Ho capito che qualcuno vorrebbe che io ne chiedessi una o neanche una, io ne chiedo 9.